Chi stanno? Qui, allora, quando in zona... Petronola, Amarone, Amarone, dell'arco, cosa lì io fiori tu e ne cose, poi a me ne agito andranno con i borgi che vanno a prendere i soldi Ah, non lo so! Abbiamo detto, basta che bella facciamo a gruppi tu Lui rimane a mettere la parola di cammino Ma te li ricorda? Con l'apariella, con i peccini, chissà capire se metto un granale. E' acqua fresca, questo? Non è pesca? Non è pesca? Non è pesca? E' pesca, ma è pesca? Allora, hai ripigliato quella che sta ridendo là. E' quella che sta ridendo là? No, calmo. No, questa non è. Ah, ma... No, ma l'inghiacciate. E' tutta acqua dell'apariella. E' tutta acqua dell'apariella. E' tutta acqua dell'acqua.